Musica Il gol, un grandissimo gol di Alessio Rubeca. La cruciale gol di Santi, incredibile, tu amo il tempo che riapre la partita. Ancaiani, la lamporino Ancaiani, messa un pezzo. Ci rassi il prezzo, la siste di metropocchi, c'è chetti. Ancaiani, la lamporino Ancaiani, messa un pezzo. Dream alive, from the morning past evening to the end of the life Dream full of Asheromber, 45 Well, it's a dream full of Asheromber, 45 Capretto! Capretto! Dream full of Asheromber, 45 Seguire il lancio per Bel Capo, contro la Fira, il gol! Golosso di Bel Capo!